Perchè? Perchè? Sì va... Guarda che mi è ancora sui sti, ok? Sì! Sì, fin a te... Un fallo a testa Eh, è là! Non lo sapevo? Non lo sapevo? Non lo sapevo? Sì! Corri con la spalla! Corri con la spalla! Corri con la spalla! Stop! Vincere! Fido al comando!